evviva santo maso evviva santo maso evviva santo maso noi scortando questa sacra immagine di tommaso vogliamo contemplare quel mistero eucaristico di cui tommaso ne è stato cantore vogliamo chiedere l'aiuto di questo nostro fratello nella fede per riuscire ad affidare al signore ogni vita le nostre strade siano strade dove gesù vi passa le nostre case siano case per gesù e siano luoghi da abitare con gesù la nostra vita di ogni giorno sia penetrata dalla presenza di cristo con questo gesto mettiamo sotto i suoi occhi le sofferenze di tanti ammalati la solitudine di tante vite giovani e meno giovani le tentazioni le paure chiediamo a gesù per intercessione di tommaso di accogliere ogni nostra richiesta di grazia la processione vuole essere allora una grande e pubblica benedizione per la nostra città cristo che i santi ci richiamano è quel sole luminoso che dà vigore alle nostre esistenze le orienta al vero al bello al giusto le rimette sulla retta via le perdona per le cadute le sostiene nelle fatiche per questo noi con tommaso vogliamo rivolgere a dio la nostra supplica e dire insieme noi ti adoriamo presente nella santissima eucarestia dono ineffabile del padre prodigio di carità dello spirito santo frutto benedetto della vergine maria sacramento del corpo e del sangue di cristo sacramento che perpetua il sacrificio della croce sacramento della nuova ed eterna alleanza memoriale della morte e resurrezione del signore noi ti adoriamo pegno della nostra salvezza e della nostra resurrezione noi ti adoriamo vero agnello pasquale noi ti adoriamo dimora di dio con gli uomini noi ti adoriamo pane vivo pane vivo disceso dal cielo noi ti adoriamo viatico della chiesa pellegrina noi ti adoriamo sostegno della nostra speranza noi ti adoriamo vincolo di vera carità noi ti adoriamo sorgente di unità di pace e di gioia vera noi ti adoriamo padre nostro che sei nei cieli sia santificato il tuo nome venga al tuo regno sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra chi adoriamo il tuo popolo in cammino cerca in te la guida Sulla strada verso il Regno, sei in sostegno col tuo corpo, resta sempre con noi, oh Signore. Signore, è il tuo pane Gesù che ci dà forza e rende più sicuro il nostro passo. Se il vigore nel cammino si svilisce, la tua mano dona lieta la speranza. Il tuo popolo in cammino cerca e te la guida. Sulla strada verso il Regno, sei in sostegno col tuo corpo, resta sempre con noi, oh Signore. Sulla strada verso il Regno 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 Grazie a tutti.